Salve amici, benvenuti sul mio canale YouTube. Oggi andremo a recensire il nostro coltello multiuso Victorinox Rescue Tool, creato in collaborazione con i Vigili del Fuoco, appunto per questo è un coltello di salvataggio. In dotazione abbiamo il nostro fodero con attacco cintura. Le guance del nostro coltello sono fluorescenti, se dovessimo perderlo al buio lo ritroveremo facilmente. Punteruolo rompivetri e parabrezza. Sega per tagliarli, basta tenere con una mano e tirare verso su. Vediamo la lama con apertura ad una mano. Vediamo la lama che è seghettata per poi finire con una finitura liscia. Mettiamola alla prova. Come vedete taglia facilmente. Adesso andiamo a provare la parte seghettata con una cima. E anche qui la stessa cosa. Per chiudere dobbiamo premere il nostro liner lock. Altro accessorio, il taglia cintura di sicurezza. Lo simuliamo con una cinghia. Mettiamo in due parti per aumentare la difficoltà, ma qui nulla può. Altro accessorio, il cacciavite. In dotazione ricordiamo che abbiamo anche il laccetto. Qui abbiamo l'apribottiglie, spellafili, cacciavite che ci funge anche da leva. Questo viene bloccato anche dal liner lock, non in tutti i coltelli è disponibile. Abbiamo anche un click a 90 gradi per operare in questa posizione. Punteruolo alesatore. Eccolo qui. E come quasi in tutti i coltelli abbiamo le pinzette e il nostro stuzzicadenti. Bene amici, la recensione finisce qui. Se il video vi è piaciuto lasciate un mi piace e iscrivetevi al canale. Alla prossima recensione.